Quinta corsa ad Agnano, il premio Ariete, una prova per femmine di 3 anni, vincitrici da 3 a 12.000 euro nella carriera. Prende velocità all'autostart. Allineamento sui generis, si è ritratto il numero 8 di Letta Griffa, arretrata la favorita d'una di Girifalco. Allo stacco della macchina c'è lotta tra Dixie Spav, più a largo da Blues and Greggy, e Divina degli Ulivi. Poi le posizioni si vanno delineando all'imbocco della prima piegata, dopo lancio in 13 e 8. Da Blues and Greggy al comando. Dixie Spav in seconda posizione, Dama Bianca Par in terza, Divina degli Ulivi in quarta. Primo quarto in 29 e mezzo. Inizia la risalita, Donna Fatale Par in anticipo su Duna di Girifalco. Donna Fatale Par gradualmente si avvicina alla testa della corsa. I 600 di Da Blues and Greggy in 44 e mezzo. Donna Fatale raggiunge in seconda posizione di Dixie Spav e prova l'aggancio a Da Blues and Greggy. Un minuto e sette decimi con curva in 16 e 2. Poi in difficoltà sulle piegate d'una di Girifalco che si riorganizza nella dritta. Nel frattempo davanti, apparigliate o quasi, Da Blues and Greggy e Donna Fatale Par percorrono il chilometro in 1.15 e 7. Inseguite da Duna di Girifalco, si arriva così ai tre quarti di miglio, ultima frazione in 14 e 4, 1 e 30 il passaggio, ha sbagliato e si è eliminata Duna di Girifalco. Le prime due sono inseguite da Dolly Griff, che sul passo si avvicina parecchio. Ingresso in retta d'arrivo, ancora in vantaggio Dablus, ci riprova Donna Fatale, poi Dolly Griff, Donna Fatale sembra coprire l'avversaria, Donna Fatale parra all'ultimo guizzo, l'allieva di Ciro De Cristoforo, e va a vincere a media di 1.15 e 6 dopo percorso interamente scoperto. Aveva proprio una bella quota a 7 qua sul campo Donna Fatale parra, la Libeccio Griff e Superba parra di proprietà della signora Mariangela Di Lorenzo, allenata da Franco De Cristoforo, è guidato con fiducia da Ciro De Cristoforo. Successo meritato per Donna Fatale Par, corre molto bene anche da Blues and Greggy, e arriva vicino Dolly Griff, mentre invece delude Duna di Girifalco.